La vendetta è un piatto che va servito freddo e sabato, a quasi 9 mesi di distanza dall'ultimo incontro, il Faventi di Bottaccini ha compiuto gelidamente ed inesorabilmente il delitto perfetto. La vittima, il Vicenza di Mister Candeo, che esce sconfitto 10-4 dal parquet del Palamarabini di Forlì dopo essere stato in vantaggio addirittura per 3-0. Nei primi minuti del match, infatti, Del Gaudio ed il talentuoso Kokorovic approfittano dell'ampio margine di manovra schiacciando i Manfredi nella propria metà campo ed andando ripetutamente a segno, chiaro segnale di un risveglio offensivo in controtendenza rispetto a quanto visto nella prima giornata, in cui il Vicenza pareggiò contro Belluno per 0-0. Al secondo minuto Kokorovic, involatosi sulla fascia destra, serve con precisione disarmante Pasquale Del Gaudio appostato sul secondo palo, il quale non può far altro che depositare in rete. Un minuto dopo è ancora Del Gaudio ad approfittare con destrezza della respinta di Conti sul tiro di Zuccon dalla sinistra. L'estremo difensore del Faventi respinge senza trattenere la palla carambola sui piedi del 12 Veneto, che con la classe del bomber vero stoppa, alza la testa e piazza fil di palo col mancino. Here we go. Passa il tempo, ma la musica non cambia. Garbin esasperato stende Salamone da dietro, l'arbitro ravvisa il fallo ed estrae il giallo per l'attaccante Manfredo. Sugli sviluppi del calcio di punizione, però, arriva il terzo gol vicentino. Kokorovic batte sulla barriera, la palla arriva ad Andrej Dan, che serve il capitano a rimorchio per il 3-0. Pregevole il colpo di tacco di Dan per Kokorovic. Per i Manfredi sembra finita prima ancora di cominciare, ma Bottaccini non ci sta e chiama il time out. Al ritorno in campo il Faventia sembra un'altra squadra, Caria carica i suoi compagni e con lui i romagnoli trovano il gol all'8° del primo tempo. Tiro di Garbin, rimpallo, ancora Garbin, respinge Bellotto, poi ci pensa Andrea Caria. Sulle ali dell'entusiasmo a metà della prima frazione il Faventi accorcia nuovamente le distanze, nuovamente con Caria, che fa tutto da solo, finta a sinistra su Zuccon per liberare un poderoso mancino su cui nulla può il numero 22 del Vicenza. Passano i minuti e si susseguono le occasioni da entrambe le parti, il Vicenza vuole allungare il vantaggio, il Faventia vuole acciuffare il pareggio, c'è tensione nell'aria, a farne le spese Kokorovic che stende Garbini in progressione dalla destra commettendo il quinto fallo, Auferi di Milano ferma il gioco ed estrae il giallo. Il Faventia continua a pressare, Garbin per via centrale si gira e di tacco serve Grelle, perfetta la rosellata del 9 Manfredo che ristabilisce la parità sul finale di tempo. Sembra finita, ma il Vicenza non demorde. A 35 secondi dalla sirena, Del Gaudio ha la palla per riportare in vantaggio i suoi sul tiro libero concesso dalla Sorsa. Conti però è specialista e con la punta del piede respinge il mittente sogno di gloria conservando il pari. Nella ripresa i vicentini tornano in campo con uno spirito diverso, ad approfittarne allora è Cavina che realizza il suo secondo gol stagionale in spaccata correggendo in rete un tiro di Garbin. Ancora azioni, ancora emozioni. Il Faventia raddoppia il vantaggio con Grelle che lasciato solo in area trova l'angolino basso alla destra di Bellotto. Il Vicenza non riesce a riprendersi, cerca ripetutamente la porta senza però riuscire ad impensierire Conti, succede di tutto, Kokorovic centra il palo, Mustadrif si mangia il 6-3, entra Ghiscia per Caria, Mendes inizia una serie infruttuosa di assalti alla porta del Vicenza, poi una serie di falli produrranno gialli a Feltre, Panarotto e Zuccon e 2 tiri liberi per il Faventia, Mendes sbaglierà, Garbin no.
Al 15° Ghiscia segna, poi viene espulso per una gomitata. Sul 7-4 il Faventia rimane con l'uomo in meno. Andrei Dan accorcia inutilmente le distanze. Poi, con il portiere di movimento schierato da mister Candeo, i Manfredi segneranno altri 3 gol. Al termine della partita Bottaccini riassume così il grande cuore del suo Faventia. Simone Bottaccini, 10-4 al Vicenza, un risultato che vi immaginavate? No, assolutamente, ci tenevamo, in particolare essendo la prima in casa, purtroppo nonostante siamo in quel di Forlì, la motivazione che c'è stata è avvenuta e si è concretizzata dopo lo sfregio iniziale di 3 gol, un passivo importante, negativo, in cui io per primo devo fare analisi e trovare la soluzione immediata per portare i ragazzi al migliore delle condizioni mentale da subito. Quindi il primo che deve fare autocritica per questo inserimento e avvio gara sono io, ma subito dopo i ragazzi devono esprimere quello che sanno fare, che hanno dimostrato successivamente. Grande partita del Faventia, ancora una volta vittoria, ancora una volta, questa volta in rimonta. In rimonta, quindi significativo, questa è una squadra che non muore mai, tutte le squadre che ho allenato non devono mai morire, non moriranno mai, fino all'ultimo secondo, anche sotto di 3, anche se abbiamo fatto un passo sbagliato, anzi è ancora lì che dobbiamo dimostrare e tirar fuori gli attributi e la personalità. I ragazzi ne hanno, dobbiamo togliere tutte quelle disattenzioni, quei cali mentali, quelle sciocchezze nervose che troppo spesso stanno condizionando le gare. Mister Candeo, bella partita del Vicenza, soprattutto all'inizio, poi dopo cos'è successo? Ma ci siamo un po' disuniti, ma comunque c'è da dare merito alla squadra, al Faventia, che comunque quando ci ha costretti a stare dietro è sempre tanto pericolosa. Poi quello che non ci sta, insomma, lo dicevo ai ragazzi, è mollare a un certo punto, ecco, quello è l'aspetto negativo. Noi abbiamo costruito una squadra nuova, quest'anno facciamo fatica e dobbiamo portare pazienza alle prime partite sicuramente. Abbiamo visto in campo Dan che è tornato dopo la parentesi in nazionale, probabilmente non ha avuto neanche il tempo di fare un allenamento prima di essere proiettato in campo, come l'ha visto? Ma andrei, anche prima di andare in nazionale, comunque non si è allenato tanto con noi perché aveva un problema fisico, per cui la preparazione l'ha fatta poco e insomma non è al massimo fisicamente, credo insomma si sia anche un po' visto oggi, aspettiamo tempi migliori anche per lui.